Una corona sul collo come quella di mamma Simona Ventura. Niccolò Bettarini, il primo genito della conduttrice, si è regalato un nuovo tattoo. Un simbolo che è un omaggio a Super Simo, ma non solo ad accompagnare la corona, c'è anche una scritta, Remember Who You Are. Questa è la frase che Nick si è inciso sulla pelle. Il tutto documentato con un video del giovane a torso nudo nello studio del tatuatore. Dopo l'aggressione milanese, Bettarini Junior si era tatuato un leone sulla mano sinistra. Ora la corona. Grazie a tutti.